Ah, vai, non si sai che mi pare già! Oddio, ho sognato di essere in Messico. Vorrei continuare quel sogno. Come se già tutto nel seno che più viveva... Non sorprenderli, non lasciare solo! Ho possiamo andare in pericolozza. Non sorprenderli. Non sorprenderli, non sorprenderli. che guai ho sognato che ho stato altra volta in Turquia ojalá continui con i sui sogni che padre sogné che stava in España otra vez pero que soña tan raro ojalá y siga soñando no voy a entrar a temprano